Il bello di Just Eat è che viene tutto comodo Dopo un giorno fuori casa arriva il buco allo stomaco E gli amici affamati non ti mollano un attimo Scarica l'app, ordini dai ristoranti Su Just Eat trovi sconti, paghi anche in contanti Hamburger buoni, quante emozioni Just Eat, scarica l'app e scopri ogni giorno nuovi sconti Grazie